Mr. Mara, eravanti per cane pazzo che qui rischia tantissimo l'infortunio Mamma mia, hai visto che mossa cane pazzo? Ha rischiato la posizione di invalidità, leone no! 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 No Rubino! Rubino la mette in sicurezza! La parata stoica di Rubino che salva il risultato Occhio al contropiede, occhio al contropiede, ma leone è una furia Leone non le manda a dire Intanto qui leone è finito a terra, signori Con un gesto di sportività incredibile C'è anche Karim che lo aiuta a rialzarsi Forse c'è un calcio di rigore comandato dal direttore di gara Calcio di rigore confermato dal direttore di gara, signore e signori È pronto il Sio, già autore di un gol che finora decide la partita Ricordaci il punteggio Ivan, quant'è fino adesso? 2 a 1 Si preannuncia il 3 a 1 E non da Marco, attenzione Abbiamo la cam direttamente in campo sul corpo del Chitano Il Sio, il Sio è pronto La rincorsa lunga contro Rubino Il Sio, lo scontro definitivo Un po' come Cronos contro Zeus Rubino la para Rubino la para La parata di Rubino che rimarrà negli annali della storia del calcio Di sportività Rubino The Wall Che bizzoro Però purtroppo si è infortunato Non ce l'ha più Rubino ha chiesto il cambio Signor Rubino venga Venga a dire qualcosa alla camera Ma Rubino se n'è nato Eccolo Che cosa è successo Rubino? Ecco Rubino E niente è successo, ho fatto il mio dovere da noie E adesso si riposa ma poi tornerà in campo più forte di prima? C'ho sto piede che è un po' un casino C'è il piede in fortuna Come la vede la partita? Un'ultima parola per la Leotta Torniamo in campo, torniamo in campo Sia zitto, grazie Sia zitto, grazie